Patrizio. Nasco al Rione Alto, uno dei quartieri più anomali di Napoli, la cosiddetta zona ospedaliera. Mio padre da cantante era un cultore della canzone classica napoletana, noi a casa avevamo una biblioteca enorme, piena di libri, una parete intera, però tutti su un unico argomento, la canzone classica napoletana. Io mi sono dedicato ad un'altra parte, sempre della canzone napoletana, chiaramente, però era quella lì, umoristica. Proprio nella mia natura non esiste il pianto, non esiste la tragedia, che ha già fatto? Sono nato per fare il comico.